Ciao a tutti ragazzi da TFG On Demand Oggi vogliamo fare una sfida Il mio deck con tutte e tre leggendarie Contro il deck di Rinnegan che userà tutte e quattro le leggendarie Ma tu sai che mi stai facendo venire sull'udro? Adesso proviamo, tanto siamo tutti e due allo stesso livello Abbiamo quattro leggendarie, lui e io ne ho tre Adesso ragazzi facciamo l'amichevole e proviamo Eccoci ragazzi, picco ghiacciato, Rinnegan TFG Sì sì, sei tu Allora, non guardarmi il telefono Chissà cosa farai Allora ragazzi, io dico subito mettendo l'estrattore L'estrattore perché è troppo utile per me che dorme Ecco, già, quella lì mi rompe i coglioni Cosa fa? Perché lo fai? Perché ti odio Perché, guarda! Io odio il massimo Spreca, spreca i disegni Spreca, spreca Uccidetela, uccidetela, goblin Bastardo Veloce, veloce, veloce Dai, a terra No Quello stronzo lì che mi shotta il mastino Quello lì un bel problema ragazzi Perché il mastino mi shotta Io odio, io odio il coso Il mastino? Sì, odio Non ti ho fatto niente No Da cosa ti ho fatto? Cosa mi hai fatto? Ti ho tolto, sì, no 400, 200, 300 di vita da torre Già troppi Cazzo, adesso com'hai fermo? Draghetto infernale contro draghetto infernale Va che bello Dai, uccidetelo Merda Guarda la pala di fuoco Ah, l'hai tirata male Sì, malissimo Vai, vai, vai Mi ha laggato Vai, vai, vai Guarda il mio draghetto infernale No, draghetto infernale Lascia perdere Lascialo perdere Dai Sì Ma quello colpisce Merda Merda No Merda c'è quel cazzo di barbara ancora No ma che culo che hai avuto Guarda che ha due pixel di vita quella torre Abbiamo due spettatori Oh che bello Ciao spettatori Ciao spettatori Chiunque voi siate E intanto sono rimasti fermi i coriandoli lì Non so per quale motivo Allora adesso io prendo Attacco da pistolato Via Opla Epla là Opla l'era Opla là Lui difende con Ecco, sapevo io Sapevo io Mettavo quegli rompicoglioni di merda Eh vabbè E te lo zappo Te lo zappo Zappo Ecco Giusto Guarda Oh Basta Tu ti ribomba Io tiro bombe Va qua Non è che tu ti ribombe Dio mio Che dopo Cacca di roba Muori Allora adesso prendi E mettiamo un altro Veloce Veloce Dammi i barbari Dammi i barbari Boh vabbè Colli un altro Deci due colpi Perfetto Guarda che hai messo anche la stronza Hai messo la stronza di là E io attacco di qua Ecco Mettiamo il draghetto infernale E lo zappo subito Zappalo Ottimo Ah Ah Hai sbagliato Perché ho sbagliato Ho messo apposta Come hai messo apposta Sì Come hai messo apposta Guarda che c'è Merda Con le frecce del palle Che palle oh Se non conduire uno sputo di vita a torre Che palle oh Che tu E questo strozzo Aspetta che arrivi Il sound and death No Ti tiro la palla di fuoco Ma là Ma va giù la torre E qua mette il mago di ghiaccio E draghetto infernale Dai dai Uccidi il mago di ghiaccio No Uccidi il draghetto Il draghetto Il draghetto Ah guarda la torre centrale La torre centrale Va giù No Sì Merda Sì Eh ma è il deck Della focale Ma dai Ma dai Allora dimmi Sì possiamo rifarla No adesso facciamo una sfida Rifacciamola per favore Possiamo no Possiamo cambiare Una carta deck Cioè quella che dà più fastidio La cambio Io cambio quella che a me Dà più fastidio delle tue Ok No Dai No Adesso tu prendi E mi togli Allora fammi vedere il tuo deck Un attimo Il tuo deck Tu mi togli Che a me dà fastidio Tanto Il draghetto infernale Grazie Me lo togli Ecco No dimmi tu Quale vuoi che levo io Allora tu mi levi Il Dai sai quale che mi dà poi Il mastino Ok Quindi devo mettere un altro tank Ok ragazzi Io al posto del mastino Che non prima le palle Ho messo il gigante royale Lui non lo so Perché Io ho messo Gli sgarri piccoli Gli sgarri piccoli Al posto del draghetto infernale Ok Anche abbiamo già Un aspettatore Ragazzi Un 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 Oh ancora Basta quella lì però Perché sai cos'è il problema Di quella puttana Non lo sai qual è Ma qual è il problema Di quella puttana Mmm Barbary Boh Palla di No cazzo No Dimmi te la prendo Si Pensavo di non averla presa Pensavo di averla tirata male Dai goblin Accoltellatelo goblin Ah Bastardi Ah cazzo Guarda che stronzo Dai Mago di ghiaccio Rallentalo Perfetto Bravo mago di ghiaccio Così mi sei piaciuto Eee Adesso Metto Cosa metto Non lo so Dai mago di ghiaccio C'è di la stronza Con due colpi Magari Ecco ancora uno Oh Così Eee Come qua va bene Buttiamo lui Ottimo Uuu Merda Uuu Palla di fuoco Dai zappala Ottimo Perfetto Adesso adesso Sgarri piccoli Sgarri piccoli Sgarri piccoli Sgarri piccoli Sgarri piccoli C'è che Volevo quasi L'ho quasi potenziato A livello 10 Quelli di 8 No non è ancora Ma non è male però Si hai ragione Ok buttiamo questo Perfetto Eeeh Guarda cosa faccio Non lo so Ancora Con quanto mi sta sulle palle Quella truppa lì Perché Ragazzi Ha poca vita Però colpisce sempre da lontanissimo E' bene per quello infatti Colpisce da troppo lontano Secondo me Ok Ci mettiamo lui Assolutamente Perfetti Questo tu metti gli sgarri piccoli Secco Ah no Babbana Dai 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 Sparono 2-3 colpi Ancora uno Ancora uno Ancora uno Ancora uno Merda Un nostro Un nostro Un terzo Vabbè Eeeh Quelli muoiono adesso Dai Muorono male E' comunque Che non che i gobi Te li uccidino Ta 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 Perfetto Abbiamo 700 di vita a testa La torre Questa modifica è stata bene per te E male per me A quanto pare È abbastanza Stai cazzo Uccidi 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 Dai ancora un colpo Vabbè un colpo Due colpi Eeeh 5 colpi Toglie poca vita E' un cazzo Ok Palla di fuoco Su quelli E qua Gattiamo Za Ottimo Spara Spara Gigante Royal Cazzo Non spara Ma cos'è Vai Distruggi Quel cosa In due secondi Grazie Possibilmente Dai dai Distruggilo Distruggilo Si Ottimo Ottimo Ho distrutto male E' così E' questi Assolutamente Vai Barbary Uccidete la principessa Stronza Perdo Uno Due E tre colpi Il Gigante Royale Il Gigante Royale Spacca De vasto Ma che palle Oh Hai 37 di vita Hai ancora una modifica No dai Possiamo riprovare Rinegan vuole riprovare così Vai 3 2 1 Vado Ok ragazzi Garry vincita Contro Il Gigante Royale Mentre lui Cos'è che non hai tu Ah si Il Draghetto Infernale Il Draghetto Infernale Però I tre sgarri piccoli Merda Oh oh Rinegan attacca Subito così male Proprio Barbary Assolutamente Vai Ottimo Si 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 Dai che Barbary Ti uccidono Quello strozzo Devo uccidere Quelli di Otto Là dietro Devo assolutamente Ucciderla Ottimo No perché Vedi Ma che mi devi Tirare le frecce Per uccidere Tutte le mie Truppe Vedi che cosa Stavi dicendo Allora abbiamo 3 4 spettatori Attenzione In live Direta streaming Così Direta streaming In live Spero perché Si fare puttanate Allora C'è così Gigante Royale E assolutamente Lui Ok perfetto Zappiamo I barbari Perfetto Ma non c'è Tanti colpi Palle Che palle Ah Ha tirato male La palla di fuoco Merda Bene Bene Benissimo Bene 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 Benissimo Bravo Bravissimo Adesso Cosa faccio Mago di ghiaccio Contro mago di ghiaccio Attenzione Guardate come si sporano Che palle A me è stato livello 2 Perché è venuto a fare livello 1 È vero Perché Perché quando facciamo le sfide Le truppe sono pareggiate di livello Ma va Sì Cazzata Non è giusto What a What a Perfetto Ok Mettiamo anche questo E' Eh però non sono morti Merda Però non sono morti Sì ma vedi quanta roba riesci a buttarmi giù tu Eh buon cazzo È il gigante royal Eh cazzo Eh io quando uso il gigante royal fa cagare mio gigante royal Zappa Zappa Perfetto Morti tutti E adesso cosa faccio Ti spacco il telefono Stai attento Sto aspettando Sto aspettando Perché non so cosa fare Ok perfetto Adesso so cosa fare Ora so Ho avuto la visione Che palle di quella lì ho Muori Ottimo E adesso Mh C'è proprio così Mi ha distrutto male le truppe Ok c'è così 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 Perfetto Dai uccidete quello Basta Zappa Ok perfetto Ora spara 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 ancora un colpo Niente oh Che merda Eh niente cazzo Devo buttare una palla di fuoco bella grossa Sbam Distruzione totale Perfetto Adesso Ancora quel maghe di ghiaccio Due maghe di ghiaccio Due maghe di ghiaccio Eh Oh palla di fuoco Maghe di ghiaccio Mi uccidi Perché mi hai ucciso No niente per difendermi Perfetto Il mio goblin Perfetto ragazzi Il mio deck Funziona ancora bene E io tiro una palla di fuoco Due barbari BAM Ho vinto Rinnegan Ho notato Quindi ragazzi Se il video vi è piaciuto Lasciate tanti i miei mi piace Continuate a iscrivervi al nostro canale Ciao a tutti E al prossimo Ciao a tutti Grazie.